Vita breve di un cammino acceso. Rivivo l'amore, un fuoco potente e prepotente che quella prima sera d'estate ha bruciato l'aria. Strade, spiagge, isole lontane, motociclette con targhe fotografate. Una notte che passa aspettando il giorno, ansia e paura di innamorarsi. Orologi senza lancette, corse sfrenate verso il futuro. Ambienti che appartengono ad altri cuori, che una notte ha riempito di ricordi. Immagine di una moto che si mangia l'asfalto e si getta nel mare. Fotografie viste dall'alto di una spiaggia che si scalda nell'amore, nella speranza di sopravvivere e nel timore di morire. Moto che il tempo ha reso preziose, che conservano la fuga e il ritorno, lo scontro e l'incontro di due anime che si cercano nella solitudine, per poi respingersi nella vita. Serate di famiglie, caldarroste, protette da una casa condivisa e amata. Momenti d'amore fotografati e rifiutati, appesi alla parete di una stanza intrisa d'amore e poi tolti per rabbia. Autoscatti impressi nelle cartoline di lontani sentieri, raggiunti lottando contro il vento, con il silenzio chiuso nel casco e dentro alla sofferenza di un amore impossibile. Corpi in fusione, mentre la stanchezza consuma la notte e la volontà dissolta di non smettere di amare mai. Razionalità che muore nel desiderio della fusione, per poi riprendere il sopravvento dietro a una porta che si chiude nel riproposto trauma della separazione. Una cena dove le candele sciolgono le lacrime, tentativo di salvare aspettative inesistenti. Ed è ancora notte fredda che gela il sentimento e scalda il senso di colpa per aver scelto di nuovo l'amore. Poi la fine, che arriva sempre e per tutto, perché nessuno è riuscita ad arginarla nel passato. Vita breve di un cammino acceso a cui non viene più data legna per alimentarsi. Calore che spaventa, calore che attrae, calore che chiama e che respinge. Mancano le forze per toglierci i vestiti. Calore impercettibile di ricordi d'amore, difficili da dimenticare. Si spegne anche il motore di un regalo, mentre si nasconde una fotografia. La cera profumata di una candela di Natale si scioglie nella malinconia e nel rimpianto e resta per sempre incollata al cuore. Così due vite, una dentro all'altra, si sono perse. Così un amore, un grande amore, è finito.